Il tempo dell'attesa è finito. Per la 51 di Alemagna serve una visione strategica e una risposta decisa, e serve adesso. È dura la presa di posizione dell'Associazione Albergatori di Cortina a un mese dall'inizio del calvario per la strada delle Olimpiadi. Uno stato di incertezza non più tollerabile, tuonano gli albergatori, che assieme ai lavoratori di tutto il comparto ricettivo stanno subendo disagi crescenti. Abbiamo veramente, credo, urgenza di trovare una soluzione che possa negli imminenti mesi salvare quello che è la stagione, non per i flussi turistici, perché questi comunque continuano ad avvenire, ma abbiamo paura che veramente il servizio possa essere compromesso. A far saltare i nervi l'ennesima decisione di non riaprire la strada negli orari previsti in seguito alle copiose precipitazioni delle ultime ore. La situazione è rientrata nella tarda mattinata, ma il danno per i lavoratori che quotidianamente si spostano per raggiungere Cortina era già fatto, e in tanti via social si sono detti pronti a non presentarsi al lavoro se il tratto della statale a San Vito sarà di nuovo chiuso in assenza di congruo preavviso. Le richieste dell'Associazione Albergatori di Cortina sono perciò chiare: estendere con urgenza la fascia oraria di apertura anche alle ore notturne, installare adeguata illuminazione o un presidio fisso in loco, fornire comunicazione unica, ufficiale e aggiornata in tempo reale, coordinata tra ANAS, prefettura e comuni per evitare confusione, e valutare la predisposizione di una viabilità alternativa emergenziale. Una soluzione che sicuramente va trovata attraverso le amministrazioni, attraverso quelli che sono gli enti provinciali, regionali e del governo. Perché la montagna vive di persone e senza mobilità non c'è lavoro, non c'è servizio, non c'è turismo.